tutti, io sono il maestro Enrico Randi e oggi andremo a vedere un altro movimento che si utilizza per studiare appunto il movimento delle braccia e i Chansijin. Come ho detto più volte negli altri video che ho pubblicato, l'energia fondamentale del Tai Chi è l'energia di avvolgimento della seta, cioè del Chansijin. Per maggiori approfondimenti su questo tipo di energia e su come praticarla vi rimando a un video che ho già pubblicato. Oggi andremo a vedere, mentre abbiamo già visto il movimento Yun Chou, cioè praticamente la rotazione del braccio si fa verso l'esterno, in questo tipo di movimento che andremo a vedere oggi la rotazione del braccio si fa verso l'interno invece che verso l'esterno. Dunque, le prescrizioni sono molto simili e sono, ad esempio, il braccio, anche in questo caso si muove solo su e giù, perché come si può vedere, in questo caso il braccio ce l'ho fermo, però riesco a muoverlo di molto spazio. Ecco, questo fatto che si muove con la rotazione del corpo e invece che muoversi da solo, mi rende conto del fatto che sul braccio ho la forza che mi viene dal Chansijin, cioè dalla rotazione del corpo. Se io faccio così, è solamente la forza, diciamo, del muscolo della spalla, del braccio. Se invece faccio così, gli mando sul braccio tutta la forza che riesco a sviluppare del corpo, compreso il mio peso. Quindi il braccio si muove solo su e giù e lateralmente invece si muove grazie alla rotazione del corpo. Nel Tai Chi è sempre in questo modo, cioè il corpo può ruotare, anzi deve ruotare, ma non può oscillare, cioè la rotazione va sempre bene, la rotazione ci vuole, è quella che mi dà la forza, ma l'oscillazione no. Tutte le volte che oscillo mi disasso, perdo il filo e perdo forza, perdo potenza, insomma non è Tai Chi, quindi solo la rotazione è ammessa. Quindi anche in questo caso si parte con una mano sola, vado giù, sposto il peso, ruoto, vado su, sposto il peso, ruoto, vado giù, sposto il peso, ruoto. Ecco, anche in questo caso non anticipare troppo lo spostamento del peso. Non bisogna anticipare troppo lo spostamento, perché se no finisce che vada al contrario. Invece che andare così, vado al contrario. E quindi perdo il collegamento che dicevamo prima. Questo braccio, quando colpisce, c'è tutta la forza che viene dal piede. Se invece io ho già il peso là, ho solo la forza, non ho la forza del peso. Quindi non anticipiamo troppo lo spostamento del peso. Poi dopo si fa con due mani, con l'altra mano. Anche in questo caso non bisogna oltrepassare il centro del corpo, non bisogna andare troppo grande con questo movimento, perché tutte le volte che oltrepasso, che vado troppo lontano rispetto al mio centro, perdo forza, perdo potenza e non ho più forza. Cioè, se io spingo una persona, se io voglio spingere qualcosa che è là, ho pochissima forza. Se invece quel qualcosa è qui, la mia forza è molto maggiore, molto superiore. Quindi non oltrepassiamo la metà del corpo. Questo. Poi dopo si fa con due mani. La mano davanti, la forza è qui, sulla parte inferiore del palmo, e passa praticamente davanti alla faccia. Gli occhi sono leggermente sopra, guardano in avanti, leggermente sopra alle dita della mano, perché questo sarebbe, come abbiamo visto,
potrebbe per esempio essere una parata e quindi se lo faccio qui non mi va a servire, quindi questo. Grazie a tutti dell'ascolto, non dimenticate di cliccare mi piace e di iscrivervi al canale dell'associazione, l'associazione Dao De Jing, che ha anche un sito web www.daodejing.it nel caso vogliate consultare per maggiori informazioni su di me e sui corsi che porto avanti a Imola. Grazie.